Allora io mi voglio collegare con la sede RAI di Ancona con il professor Volterra, Vittorio Volterra, che è ordinario di psichiatria proprio presso l'Università di Bologna ed uno dei più importanti e autorevoli psichiatri forensi. Buonasera professor Volterra. Buonasera. Grazie per essere qui. Ora io volevo chiederle, lei ha avuto modo di consultare la perizia fatta su Ginevra, ora che cosa ne pensa? Devo dire che sono molto perplesso e sconcertato anche per il fatto che la signora sia costretta a rivolgersi a Mi Manda Rai 3 per cercare di vincere la sua battaglia, quando poi avrebbe tutte le carte in regola, a mio avviso, per poterla vincere su quel piano giudiziario che invece sotto vari aspetti l'ha molto penalizzata. Ecco, io dico che si è detto appunto dei 2 test famosi, ma sono intanto i test, giustamente come è stato detto, sono solamente degli strumenti orientativi complementari a quelli della clinica e soprattutto nel caso di specie sono stati piuttosto nelle risposte molto torrenziali, molto vasti. Poi non si parla in realtà di personalità istrionica, si parla della signora che ha qualche tratto che è compatibile con un disturbo isteriforme di personalità, che i tratti della personalità istrionica sono 8 nel DSM-4, che tra l'altro non dovrebbe mai essere che il manuale di riferimento per la psichiatria mentali. Sì, che non dovrebbe neanche essere usato in medicina legale. No, perché nacque come strumento per le assicurazioni, la storia mi pare. Sì, esatto, comunque nella sua prefazione c'è scritto non deve essere usato qui. E tra l'altro i 2 test sono test che possono delineare la personalità forse di una persona, ma non certamente la capacità genitoriale. Quindi, professore, le chiedo un parere secco. Sulla base delle carte che lei ha potuto consultare e vagliare, la signora Ginevra è pericolosa per sua figlia e per gli altri? Ma assolutamente no. Tra l'altro devo dire che il CTU ha fatto una strana selezione delle risposte, tant'è vero che alcune, come per esempio c'è scritto che l'impulsività della signora è sotto controllo, mentre per il marito esiste veramente una situazione esattamente diversa e contraria, in cui dice che è una persona che potrebbe reagire in maniera indiscriminata, eccetera. Professore, allora, è chiarissimo, ci stiamo costruendo il quadro preciso dentro il quale vive la storia d'amore tra una mamma e la figlia che ormai la mamma non riesce più a vedere e incontrare, nessun motivo, quasi come se fosse la peggiore criminale da molti mesi. Io ringrazio perché in studio ha seguito la storia fino adesso. Anomalo, ecco, è stato preso. Anomalo, certo.